Ciao ragazzi, vi comunico ufficialmente che abbiamo attivato l'abbonamenti sul canale YouTube. Cosa cambierà per chi non si abbona? Non cambia proprio nulla. Continueremo sempre a fare i video come l'abbiamo sempre fatti, con i test, recensioni, eccetera, eccetera. Ma cosa cambia invece per chi si abbonerà? Chi si abbonerà avrà le live streaming private dove ci seguirà durante i lavori che non abbiamo mai pubblicato, avrà tutti dietro le quinte di quando ci prepariamo a fare i video che avete visto fino ad oggi, avrà una corsia preferenziale riguardo la chat in live, quindi potrò rispondere logicamente solo a chi è abbonato, in modo che posso rispondere alle domande di chi veramente è interessato. Ma questo perché è stato fatto? È stato fatto perché le vostre richieste sono state veramente tante ed oggi non riesco più a rispondere a tutti, quindi è giusto dare una corsia preferenziale per chi veramente ama questo settore e vuole crescere nel mondo del car audio. Quindi ragazzi, sappiate che è attivo il pulsante per abbonarsi, sono ben felice di darvi anche questo servizio con tutti gli extra che gli abbonati riceveranno e ci vediamo presto nei prossimi video per gli abbonati e non per gli abbonati.